17 17 ho comprato il mio 1 esatto la vita è già partita per favore non vi toccate le palpe è interessante e non stacchiamoci ci vuole altro mazzi in realtà fa sempre 3 ma che ti serve? scusaci che ti fai un mazzo in posto di comprierti sta cosa non sei fascista no mi devi due buste di quelle che vinci lo sei pure tu perchè non mi hai portato le carte e poi mi hai fatto perdere la partita è perchè ti ha staccato la bella attescata come un dicesimo l'ha millata io anche tu a 60 mamma mia ci scagniamo allora vediamo che c'è di bello ti fa obbligare ti fa obbligare è il mio da tiro no? no lo spazzati sempre no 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 era quello mio di prima è il suo puntino è l'alba il cavallo all'anno la rivince non ce n'è di nulla capisco la scelta tale facciamo bruttissimo e ora ha fatto il rimuovo ancora niente è fatto il rimuovo è solo una volta per duello ho scoperto tipo ieri che è solo una volta per duello questo maledetto questo qua ovviamente si è andato nella zona pendolo si zittuta e chiamolo fisso perchè però è una volta per duello è una volta per duello stiamo con normal c'ho normal addizionale stiamo con stai c'è il new boy io non le parlo amicizia sai amicizia si è sempre stato è sempre stato certo non si dimenticano le cose belle che non ho vissuto ma fa pulisce quando uno mi attenzione controllatello tutto ma valenza non lo sai c'è un caricatore eh cavallà non ne abbiamo ma che ci siamo contro gli amacchi non le pieghe alza il libro ci siamo la prima oh per me va bene oh oh bella stiamo maniendo un po' al di colpa portami buona che fa vieni ti vuoi Julian 60 20 21 20 20 guarda che non c'è via ti aspetto mezzuti giovedì e io mercoledì dico che l'ho buttata apparello non è bello ma l'ho buttata io ma l'ho buttata io ti affatto io l'ho buttata io l'ho buttata io l'ho buttata io l'ho buttata niente io l'ho buttata io l'ho buttata tengo a 55 io l'ho buttata che fattigiano 1 3 3, 6, 6 5 6 8 6 6 5 5 5 6 Il mio cazzo si chiama Mertens La mia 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 cazzo si chiama Mertens